Allora ragazzi, oggi non siamo col 701, ma questo video inizia così. Test ride del Husqvarna VR 125, annata 2009-2010, direttamente dal reparto corse di Husqvarna. Ovviamente parliamo dello Husqvarna pre-KTM, da come vedete. Questa moto ragazzi è speciale, non è un classico VR che trovate in giro. Difatti adesso chiederemo un attimo al proprietario, ma comunque monta di quei pezzi, come magari vedete qua c'è un piccolo smart carb, però poi ci arriviamo con calma. Allora, alla ruota bancata quanti cavalli ha tirato fuori? Allora, quando è stato rifatto il pistone eccetera ha tirato fuori circa una 39 cavalli e mezzo, 40. Ok. Adesso siamo sulle 140 ore di pistone, bisognerebbe arrivare alle 150 prima di eseguire il prossimo, quindi recentemente si sente che è bello spompato, anche perché comunque ha bisogno di una bella revisione, frizione, pistone eccetera. Dico soltanto che insomma è una moto comunque che i pezzi sono costosi perché è un reparto corse, però dà veramente molte soddisfazioni, nel senso che è molto lineare in cross, in enduro, ha delle buonissime sospensioni. Si parla di Marzocchi 50 tarate per il mio peso, un mono tarato anche questo Marzocchi con 4 regolazioni addirittura, tutte le regolazioni del caso, compressione, ritorno, squish, tutto quanto, squish scusate, sag e tutto quanto. E quindi signori, io direi che quasi quasi lascio al caro Diego una prova. Logicamente vorrei sottolineare che le sue ore poretta ce l'ha, sì, ecco, un po' la riproverà quando sarà bella ripompata, esatto, come nuova. Tra l'altro non ha detto lo scarico, vabbè, il terminale là è una HGS, la pancia invece è un reparto corse calcolata. Sì, testa T20, frizione già rinforzata di serie, pacco lamellare V-Force 3, esatto, e accensione CR con avvolgimento luci. Adesso dovrebbero arrivare delle nuove chicche, no? Che pacco lamellare arriva? Pacco lamellare V-Force 4 R, 4R 4R, un'altra frizione ancora più rinforzata e alleggerita, quindi riusciamo a sprigionare meglio i cavalli a terra. Sì, ecco, esatto, ma specialmente un'erogazione più lineare. Tra l'altro si è dimenticato di dire, ne esistono solo 2 in Italia. 2 in Italia di queste, e sì. Qua ne abbiamo una, signori, ne abbiamo una, eccola qua, in Veneto. L'altra non si sa dove cazzo sia, no? L'altra è ancora sotto Cagiva nel reparto corse originale. Ecco, bene. Beh, allora adesso vi do le mie prime impressioni, anche perché questa è la prima. Allora adesso io vi do le mie prime impressioni, dato che non l'ho mai guidata. Allora, è sicuramente molto morbida, perché è una moto da enduro proprio per i controcoglioni, fatta solo da enduro, tutta tarata per l'enduro, ed è davvero morbida. Io ho anche paura ad aprire, però cazzo se balla. Porca no, no. Allora io avrei anche un po' di paura a tirarla, perché cioè dicevo che questa moto vale un po', ok, e quindi ho paura che magari di fare qualche danno. Porca troia, si è molleggiata. Oh, porca troia. Porca troia, ma è stabilissima comunque, cioè moto da enduro, ma è proprio, è bella stabile. Che bella, porca troia. Però è strana, è tutta molla quando, cioè molla nel senso, quando sterzi ti butta strano. Me la vuoi togliere già adesso? Me la vuoi già togliere? No, no, tirala, ti ho detto. Posso tirare di più? Sì, vai. Va bene, andiamo. Oh, porca puttana. Come cazzo canta? No, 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 no. Signori, che cazzo? No!
no, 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 non ha senso, non ha senso, ragazzi. Prossimamente mi vedrete sul 125. No, ragazzi, porca troia, che emozione che ti dà. Porca troia, porca puttana, no, ma è legale, non è sensata, no. No ragazzi, va bene, porca troia, no. Allora com'è Diego? Bro, no, non è per la potenza, ma ti dà un'emozione. Cioè vecchio, proprio, cazzo che figo. Ma anche di potenza mi sa che non sì, scherza. no, vabbè, ma non è che, cioè almeno parlando per me no, non è che mi mette paura, però è proprio un'emozione vecchio che ti dà proprio come come tutto. Porca troia ragazzi, che razza di mezzo. E adesso è spompato, e adesso è spompato. Tra l'altro prima no, ci siamo dimenticati di dire, e adesso poi vi lascio il check sound e vi prometto, anzi prometto a lui che smetterò di fottergli benzina. Qui il carburatore è un 38 portato a 39,5. Sì, è stato leggermente lavorato, diciamo. Poi ovviamente vabbè il cilindro è tutto lavorato. Cilindro 5 travasi lavorato, travasi luce alta, quindi hai tantissimi alti, comunque tenendo buoni i bassi. Sai cosa ho sentito? Che non ha un punto proprio dove si apre la coppia, è tutta bella spalmata, lineare. Sì. È enduro vecchio, e la valvola è zozza. E poi avevi detto che avevi anche un'accensione del cross. Un'accensione CR con avvolgimento luci, quindi questo impianto è letteralmente 4 cavi. Sì, sono 4 cavi. Uno di là, basta, alleggerito al massimo, infatti anche se guardiamo qua c'è lo spegnimento e qua ci sono i fanali, basta. Esatto. Proprio poi sì. Ovviamente frizione idraulica Brembo. Qui la pompetta vabbè è normalissima. Però comunque impianto di raffreddamento maggiorato con la pompa, con i tubi siliconici, comunque questa ha delle belle chicche, ecco. È proprio un bolide quella moto, cioè per carità non andrà ok forte come questa o come un 4,5 o altro, però comunque fidatevi che porca comunque sì, è proprio l'emozione che ti dà il 125. Adesso ragazzi vi lascio al check sound e poi mi levo dal cazzo. Fa un bel sound, fa un bel po' di casino. Va bene ragazzi, io veramente sono rimasto sorpreso da questa moto. È una delle moto sicuramente più belle che io abbia mai provato. E intanto lui se la pinna. Comunque, cioè, sicuramente di cavalleria ne ha, per carità, sarà pure da rifare il motore e tutto quanto. Infatti ha speso un bel po' di soldi adesso per rifarlo tutto quanto. Ma fidatevi che quando vi dico che quella moto va forte, e guarda come se la pinna, va veramente forte, cioè, non si vede, eccolo, è veramente bella, bella, non ho altro da dire. Quindi se questo video vi è piaciuto iscrivetevi, commentate, se non vi è piaciuto lasciate un dislike, se vi è piaciuto un bel like invece perché è d'obbligo, è veramente d'obbligo.
E io vi ricordo, non so se nel momento in cui state guardando questo video ci saranno gli abbonamenti. In caso ragazzi, con 2 euro, un prezzo di poco più un caffè, ok? Poco più di un caffè, voi vi potete abbonare tranquillamente. Almeno supportate un po' il mio lavoro, perché faccio tutti i video gratis. Tutti i miei editor lavorano a gratis. E quindi ecco signori, io vi auguro una buona giornata e ci si becca al prossimo episodio. Bea fioi!